e però cantate eccoci qua in sala youtube del convento con lei la nostra sposa la nostra mitica Sabrina fantastica ma Sabrina non è sola si è portata a tutte le e si è portata anche la palla al piede vero Sabrina? si chi è questa palla al piede? il tuo Christian la sua palla al piede che si porterà per tutta la vita vero? vero però non si è portata solo Christian si è portata anche un particolare di Christian che ce l'ha attaccato proprio nel posto giusto eccolo qua che fai? sorridi? ecco Christian più sorridente che mai ecco qua Sabri ma tu vieni da Costa Volpino vero? Branico City come è? Branico e come si chiamano gli abitanti di Branico? Branichesi ah Branichesi fammi una branicata a Branichesi ah fantastico sai che praticamente ci aveste messo un po' a decidere il video no? e la vostra amica quasi ci stava partorendo qua ma era chiaro siamo un po' indecise eravate un po' indecise dai però adesso siete decise aspetta un attimo devo chiederti come ha fatto a chiederti il tuo Christian di sposarti eeeh troppe cose me lo stavi già me lo stavi raccontando su prima e adesso su prima era un'altra cosa su dopo giù dopo su dopo giù dopo sudoku fa tutto te lo faccio vedere dai faccelo vedere aspetta aspetta che cambiamo telecamera vai faccelo vedere Will si è inchinato davanti a te esatto in un ristorante perfetto e c'era qualcuno? qualcuno no no c'era un po' di sede era d'accordo era sua parente no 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 si è creata un'atmosfera silenziosa si perfetto tu l'hai guardata e ha detto che fa questo? che fa? mi chiede di sposarlo ok ah l'hai capito quando si è inchinato? eh si non è che si è inciappato ha perso la monetina proprio si è inchinato si è inchinato ti ha preso la mano mi ha preso la mano mi ha dato l'anello te l'hai infilato l'anello si che quella la quella la è la sorella è la sorella è la sorella del mio sposo vive la sorella dello sposo allora che subito ha capito il doppio senso perfetto procediamo se no la partoriente partorisce se no ci partorisce qua ok allora ragazze siete cariche? siete cariche che canzone hai scelto? molto spontaneamente abbiamo scelto ah giusto avete scelto piccola stella senza cielo ok perché lui ti chiama? stella stella e allora invitiamola alla nostra stella stella sabrina weee ti chiama stella? vieni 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 che vuoi, o il fin dei conti non ti impugna niente, tanti ti cercano, spieggiati da una luce senza futuro, altri si allungano, vorrebbero tenerti nel loro buio, ti brucerai, piccola stella senza cielo, ti mostrerai, l'incanteremo mentre scoppi il volo, ti scioglierai, dentro una scia un soffio, un velo, ti staccherai, perché ti viene su soltanto un filo, sai, le altre stelle sono disposte, solo tu, a volte credi non ti basti, forse capiterà, che ti si chiuderanno gli occhi e ancora un soldato sarà, una parentesi di una mezz'ora, ti brucerai, piccola stella senza cielo, ti mostrerai, ci canteremo mentre scoppi il volo, ti scioglierai, dietro una scia un soffio, un velo, ti staccherai, perché ti viene su soltanto un filo, sai. E brava le nostre ragazze di Costa Borbino, e brava la nostra Sabrina con la sua palla al piede, Cristian! Sono passi provati, ore ore, vero? Giuglierai, piccola stella senza cielo, ti mostrerai, ci canteremo mentre scoppi il volo, ti scioglierai, dentro una scia un soffio, un velo, ti staccherai, perché ti tiene su soltanto un filo, sai. E brava, bravissime, fatemi un applauso, bravissime, adesso vi voglio vedere tutte abbracciate alla nostra Sabrina, perché le vogliamo bene, è vero ragazze che le vogliono bene? Pronti, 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 partite dal basso, accruciatevi tutte per la Sabrina!